FALLETI, MINCHIADA, SPINTI CETA è così gnaurab bravo apri ancora non do mollare dai dai non c'è andare i due non c'è andare appoggio faccia vabbè vabbè Vai il segno, vai il segno. Fichioli, cambia in porta pure. Non c'è entrato, non c'è entrato. Non c'è entrato. I campi sono sistemici. Vai, non le faccio a patirò, che questo è la buc Catholic. Vai, non le faccio a patirò, che questo è la bucate calif 전�agia. Vai, vai! Grazie. Oh, se non ci dici a io, spero che sia passato. Vai gol! Grazie.